Tutto è fermato, solo così non mi chiede come mia poteva trovare pace. Solo questo silenzio può essere ferito, solo così si può pensare e capire. Io sono Michele Arcangelo Pezza, carne, anima e ossa. O contro un uomo non sa leggere Dio non conta niente, fra il diavolo e un uomo allucato all'uviente. Gli giulare e le cantare storie faranno leggende. Una cosa, Ricca, state attenti. Vierà un giorno che l'uomo perderà la dignità e a faccia a faccia si troverà un uomo che ha perso il cuore. State attenti. A che a così, a così, vanno devo di entrare? Sì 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 I te dimenti che le città Sì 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.